Ehi, ehi, ehi Lo so cosa fai quando tu te ne vai Lo so cosa fai quando tu te ne vai Dal momento che ti ho visto lì Ho pensato fosse tipico dei tipi come te Credere di essere immortale Fingere di amarmi poi lasciarmi andare Ogni giorno sul cuscino ad asciugare le mie lacrime Da domani non sarà più così Domani dimmi se dimmi che resti qui Lo so cosa fai quando tu te ne vai Lo so cosa fai quando tu te ne vai Devo dire che in sottofondo sentite la chitarra Perché siamo qui live, no? Ho preso solo la mia chitarra Sono andata a cantarvi un po' di miei canzoni E grazie dell'invito perché spero che un giorno Voi sarete quelli come me Quindi insomma di portare il mio verbo il più lontano possibile Marianmirage.com da lì si arriva e si accedono ai vari store Ai vari social e la possibilità di vedere un po' tutto quello che è la tua attività sui social È bello stare sui social È assolutamente attiva la mia attività Mi piace Instagram, mi piace Snapchat Che è magari un po' più young Però a me diverte perché così ogni giorno una persona può vedere che magari sono in studio Quindi vedi le facce che sono nello studio Che tipo di microfoni Perché ovviamente è curiosità È come se fosse quasi una serie televisiva Che tu ti porti, fai la tua serie televisiva su Snapchat Ed è un modo per raccontare la mia vita E quindi anche i miei impegni Dove suono Come nascono le canzoni Magari sono in camera, sono ispirati in quel momento E quindi mi piace usare i social in un modo produttivo Che sia di ispirazione Non solamente di marketing Della serie Guardate la faccia del mio disco Guardate questo, guardate quello Ma è più che altro un coinvolgerli Nel senso state con me vicino anche tutto il giorno Marco, noi su Snapchat non ci siamo Dobbiamo... O perché non siamo young Io non direi perché come tu ben sai Io sono nato qualche giorno fa Quindi per me... Tu sei già un millennium Street, sì Allora... Se continui a trattarmi così Te la farò pagare più di quello che ti immagini Sei che l'amore matura Gli interessi che arrivano tardi Quando meno te lo aspetti Questi segni sulla pelle Sai che non si cancellano No, da domani non sarà più così Domani, dimmi se Dimmi che resti qui Lo so cosa fai quando tu te ne vai Lo so cosa fai quando tu te ne vai For a fact, I thought you were the right one Baby, don't stress, I'm by the light one Get kind of order for the fight is back Come cause I sent to destroy what sets me best Eat myself and let it out on you What makes you believe, do it through it is all I do How did I become so selfish, girl I had no clue It's all of me and that's what I'm to do with you Ho voluto dedicare questo disco a tutti quelli come me Che amano, che si sforzano Che non fanno sempre la solita strada Perché ovviamente è quella strada che seguono tutti E che sicuramente va E ho capito Però magari ce n'è un'altra che ci mette anche prima Oppure non che fa prima come la scorciatoia Ma che è comunque più bella, più divertente Insomma, quelli che si creano una strada alternativa Che magari è fatta più per loro Quindi anche all'interno del disco ci sono canzoni Che fanno pensare a delle strade alternative Come dice in Deve venire il meglio La canzone del disco, il testo dice Il mio destino non ha vinto quasi mai Ho lottato, ho fatto tutto io per lui Quindi è un senso di non affidarsi al caso È una cosa che non sopporto Quando scrivo una canzone Non è mai solo la musica ad ispirarmi Magari è una frase che ha detto una persona poco tempo fa Come ad esempio una canzone che si chiama Messi male È ovvio che è una frase che ho sentito al bar Ho detto aspetta Questa frase qui mi serve Mi è piaciuta E così molto spesso mi succede Non so, nelle cose più diverse Guardando un film, soprattutto le immagini Che construis, tutto detruis, tutto il mio sogno Tutti mi rivela J'entende l'asso e tutto fuì Tutti le giorni c'è parec Non so, nelle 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 giorni c'è parec